con i bot no eppure l'altra volta quando l'abbiamo fatto con ozman non abbiamo missato un pokemon siamo riusciti sempre ad arrivare alla fine a catturare il leggendario poi e il tè credo l'unico che c'era in casa quindi all'arancia mi pare arancia e mandarino meglio anche di no a ripresa lui vero mi tu non aveva ripresa bellezza di questo pokemon è leggendaria guarda se usi ripresa mi tu subito mi parte il fastidio cannella arancia è buonissimo comunque io mi sono appassionata al tè nero invece perché tutti gli altri mi lasciano non so che di amaro ognolo in bocca non lo so perché sbaglio io forse nell'infusione del tè invece usando il tè nero mi viene sempre il tè ottimo grande scusa nato vabbè io vado sempre di sgranocchio cioè non so che L'anno scorso Ho parlato del ternero Mi pare fosse dei frutti rossi Era squisito Dai non rompere però Quella cosina la Mewtwo Calmino Ma ora mi deve dire L'intelligente Che si è dainemaxato Non so se l'ha fatto per reggere i colpi Però Sarebbe stato meglio lasciarlo a me a questo punto Guarda ma mia madre Mi ha messo minimo 5 cucchiaini Di zucchero e miele Sto te Sto te Ho già catturato Mewtwo e Ghiratina Bababia che dolcissimo Se non mi sveglio così ragazzi Non mi sveglio più Oh mamma mia Ci vuole un equilibrio Nella vita È già catturato Ghiratina Mewtwo Asma A me il miele Sta piacendo moltissimo Nel latte Dai su Catturiamolo Sto burino Tanturatantun Tanturatun Comunque Non sto avendo culo io Ma io d'inverno Il latte freddo Non riesco a berlo Allora Informiamoci Barra scuda No Senti Stork No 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 È Mewtwo È Shiny È Shiny Oddio Oddio Sì Sì Alla faccia di Sephirotto Che ha detto no Beccati questa Sì Piango Piango Sì Ciao Ricky Oddio le lacrime Sì Sto piangendo Evviva Grazie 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 Vediamo Vediamo Che dice Timida Vabbè Vabbè Io comunque Non mi frega niente Di secolo In genere Prendo quello che viene Se proprio Non ne ho la necessità Ciao piccola Jump È ottimo Ok Grazie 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 Basta Ho le lacrime Ma non Dico di no Immaginate Non scherziamo Sì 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 Ora libera Mewtwo Sì Sì Godo No Non volevo Rinaminarlo Aggiungere la squadra Magari Te vai un pochettino A fare quello Che non volevi fare Allora Piccola Zamp Intanto io voglio farvi vedere Com'è andare in giro Con il mio bellissimo Mewtwo Comunichiamo Tanto lui parla Il linguaggio umano Parla con la mente